L'ho capito quando hai salvato quel bambino Non puoi fare a meno di fare la cosa giusta Criside, hai ucciso quest'uomo solo per tendermi una trappola È un onore dare la vita per la più grande sacerdotessa di Hera È morto volontariamente Ora che non c'è più, si è liberato un posto nel mio consiglio Non è tardi per unirti a noi Hai perso il senno, Criside Questa è follia Un mondo in cui i criminali come te vengono chiamati eroi Quella è follia Questo è il mondo che tu hai contribuito a creare Ma io lo distruggerò Bene Se vuoi essere un agente del caos Se vuoi essere un criminale Allora uccidi Potevi unire per me, ombra dell'acqua Insieme potevamo dominare il mondo Un mali per me, figlio mio Per me, figlio mio Ah! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti